Sto sotto, copro il centrale. Ah ma mi lasciate da solo coprire il centrale? GG Aspetta io copro da solo sotto Un entrato qua sotto C'è entrato Un entrato Si Mi sta un altro Mi sa che rush no eh Ok Ah vale che l'alco bene Sto sotto basino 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 I'm off in I'm off in Ah c- Buossa, buossa Oh Velo vist, ma mort GG No, rush of you Bravo Team Wins! Round start. Bravo Team Wins!